Un invito sul miglio, ritirato Vicoletto Brid, restano in 6. 1 Zeniatia Lux, 2 Zenotab, 3 Acquatinta Font, 4 Balbolux, 5 Asteca di Marseille Brunello Grimi, favori netti per Balbolux, Antonio Di Nardo in sediolo. In partenza Balboa Lux veloce contro Zenotab e Zeniatia Lux conquista la testa, più indietro c'è Acquatinta Font, poi Asteca di Mare e Brunello Grim che chiudono il gruppo. Subito in testa Balboa Lux su Zenotab e Zeniatia Lux con un bel lancio. Balboa si è portato a condurre. Zenotab l'avversario principale in seconda posizione, poi Zeniatia Lux, quindi Acquatinta Font, mentre all'esterno risale Brunello Grim. Brunello Grim in poche battute raggiunge la terza posizione, quella di Zeniatia Lux, e cerca di avvicinare anche la testa della corsa gradualmente, tanto i primi non è scattato il cronometro ufficiale, quindi vediamo un po' di prendere i 600 in un molto tranquillo 47 ci sembra. Ora davanti alle tribune se ne vanno i primi 800 metri di gara con Balboa Lux in vantaggio, Brunello Grima all'esterno, alla corda Zenotab che è seguito da Zeniatia Lux, poi Acquatinta Font. Chilometro, chi viene coperto ora tranquillamente sul piede dell'1.17 abbondante da parte di Balboa Lux, che ora accelera però e si trascina sempre Zenotab, mentre all'esterno rimane generosamente Brunello Grim, che ora prova addirittura a dare un attacco sulla curva finale a Balboa Lux. Brunello Grim deciso su Balboa Lux, Zenotab e Zeniatia Lux di rincalzo, retta d'arrivo con Balboa Lux in vantaggio. Brunello Grim all'esterno, lungo la corda c'è Zenotab, poi scatta anche Zeniatia Lux, finale con Balboa Lux che conclude facile nei confronti di Zenotab, terzo posto per un ottimo Brunello Grim. La vittoria quindi per il favorito Antonio Di Nardo, io addirittura 41,5 per i 600 metri finali. Balboa Lux davvero notevole la sua prestazione, ma ottimo anche Zenotab e eccellente anche il terzo posto di Brunello Grim, che se l'è fatta tutta scoperta all'esterno. La vittoria però è per l'allievo di Antonio Di Nardo e Gennaro Casillo per conto della scuderia Conni.